Gentile pubblico, con solo 1,50 € puoi cattarti la navetta e andare a raggiungere il centro di Matera. Senza cartine. Esatto, senza le cartine. Però non guardare l'autista perché ha detto che è timido, hai capito? Ci sarebbero anche dei bellissimi percorsi da fare qua nelle vicinanze, però siamo arrivati cotti e con le gambe spompate, vabbè, Questo pazienza. video non vale. Cosa Che non senso? vale il video? Non vale perché per dare un giudizio su questo posto devi fare Devi fare... Cavolo, la come sei passeggiata. commerciale, sei peggio di me, Cioè, vedi queste macchine che sono parcheggiate Sì. qua? Che questi vanno in questa direzione a sinistra. E H. dopo quella curva c'è la vista di Matera. C'è là? La visuale di Matera. Ah. Quindi si fa un percorso tutto panoramico che termina poi proprio su un belvedere e poi c'è la possibilità di scendere, fare un sentiero che entra nella gravina. Ci sono praticamente un villaggio scavato su più livelli all'interno di questo canyon. Qui, gentili telespettatori, abbiamo Francesco Pelus che vive il furgone, ossia fa la van life. Fa la van life, sì, esatto. Molla Adesso tutto e fa la adesso van life. ho Stai, mollato stai tutto. facendo bene, Francesco? Sì, guarda, attento, aspetta che mi Fammi alzo e sbatto la testa. Quindi ho fatto van life a pieno con la Tanta testa. roba, tanta sì, roba. veramente. Tutto sempre a titolo completamente gratuito. Ah beh, quello certo. Quasi arrivati siamo. È usanza suonarsi dietro qua. È una cosa tipica. Gentile pubblico, ribenvenuto a Matera. Chi me l'ho detto? Vedi? Aspetta, posso togliermi gli occhiali? Ok, così. Facciamo cheese. Un video. Io direi, gentile pubblico, che è buona usanza adesso giustamente mettere un po' di musichetta e gustarci questa poesia, questa magia che solo Matera può offrire. No, non è vero un cazzo, ma avete musichetta in stesso. No, aspetta, pausa musichetta. No, è venuto fuori una cosa che ha dell'assurdo, dell'incredibile. Francesco ha detto... Che Matera è una delle cose più belle che io abbia mai visitato, essendoci già stato. Sì, più bella di me anche. Decisamente più bella di lui, ma anche di me. There lurks a stranger. I just can't imagine what he wants of me. When I'm with you, it's paradise. No place on earth could be so nice. Through the crystal waterfall, I hear you call. Just take my hand, it's paradise. You kiss me once
pausa musichetta per un comunicato importantissimo. Eccolo là, vedi? Sì, i cerchi di pulmini, solo che il gemellato, eccolo là. Vedi, per quello lo prendo in giro, vedi, è un Mercedes, guarda, dondola a merda, vedi come dondola. Quindi potevi venire qua con Pulmin? Sì, no, Vedi che ci passa? io l'ho chiamato Pulmin perché ci sono questi vorrei essere un autobus ma non posso della Mercedes che sono Pulmin. Le puntine del mondo, enigmistica, numero gratuito, trova il Marcus Caldonius. Questa è per i bambini perché è tanto semplice, trova la Alessia. Le puntine del mondo, l'angolo culturale botanico-culturale offerto dal Marcus Caldonius. Questa è una bella figa, No, bella donna. qui una pianta che si chiama Bella Bella Donna. donna. E si mangia? No, perché sennò No, la è vesti- pericolosa. la vestita mangiata. E questa la conosci? No, non conosco niente io, Si conosco può solo la mangiare ganza. anche. Ah, donna fa i fiori la notte. No, quelle sono le belle di notte. le belle di notte e fai i fiori di notte. Perché io chiamo Delle signorine maestre fanno Esatto. altre cose. vicino agli alberi o i lampioni. Livello esperto, trova il gatto. Livello medium, trova il gatto. Vedi i piccioni anche. She said, I never wanna leave you, but I gotta go. And then she left me for a reason that I'll never know. But I don't mind, I'm feeling fine. My mama told me all the things that I already know. Sometimes I feel it in my bones just like an animal. She's on my mind, I guess I'm not alright. But I've been through this shit so many times, and I can't deny, I'll give it one more try. I'm hoping things go differently this time, 'cause she could be right, she could be right. Mama told me play it cool, but I can't help if I'm a fool. Ci deve essere qualcosa che c'entra con gli elefanti, perché qua c'è un elefante in piazza e la chiesa aveva i gargoyle d'elefante. Fino a piccione così, roba. Che ha fatto? Porco Ci ha provato. Ma veramente mi ha fatto. Amico Piccioni. Tipo gli ukulele. Sì, ma vorrei anche far notare che un'altra cosa probabilmente tipica è la gallina ukulele o la gallina altra. Ecco Giacomo che ci indica la gallina. Mi dispiace tantissimo aver perso i video di quella volta alla Puglia, anche perché insomma avevo fatto un video molto pesante, in quanto eravamo entrati in questo locale che aveva tipo 20 posti a sedere, 4 erano occupati e praticamente ci siamo andati via in malo modo dicendo se eravamo abituati a casa nostra a prendere e sederci senza chiedere. Ovviamente il locale non era un ristorante, era un cazzo di bar di merda. E così siamo andati in un altro locale, decisamente molto più bello, molto più elegante, dove c'erano dei camerieri ovviamente infinitamente più professionali ai quali abbiamo esposto questo problema e loro hanno detto no, assolutamente, cioè da noi tu entri e ti siedi, insomma come tutti i locali. No, gentile pubblico, volevamo approfittare un attimo che abbiamo qui Francesco Pelus che ci fa un tutorial gratuito su come accarezzare i cani, Primo prendere la mano ok? e Così. avvicinarsi con... È molto facile. Qualcosa per questa ripresa? Eh? Ma poi ci dai qualcosa? No, anzi ti metto in conto, ti do la fattura. Cioè perché dopo il cane diventa famoso e quindi c'è tutto il marketing, le visualizzazioni. Sono €1 al like. No, meno, ti faccio meno. Allora, nota botanico-culturale, questa è una delle poche cose che si assingono, questo si chiama Cupressus Goldcrest Vilma, è un pinetto che se lo tocchi sa da limone. Allora vediamo Francesco che lo tocca e capisce che sa da limone. Lo tocca, occhio, ma cosa sa? Da limone. Ok, vedi, cosa apprezzabile, anche qui hanno la mappa per i non vedenti, infatti la puoi toccare.
Vero Giacomo, senti? Loro toccano, no? E capiscono la mappa e le scritte anche. Stanno allestendo un palco per fare un concerto, il gruppo è CGIL. Quanta gente che mi sta ascoltando. And in my mind there's only you. 'Cause happy endings I can't choose. I guess I'll play it cool. Fratelli e fritele, è ora di opporci a questa ingiustizia e far abbassare il prezzo di gasolio. Grazie, grazie a tutti, grazie. Gentile pubblico, un'altra cosa, ancora avanti ti applaudi cari, e un'altra cosa che ci tenevo a precisare è che in questa zona è tipico l'amaro lucano, in quanto, come ci spiegava Francesco Peluche, L'amaro lucano è tipico perché Matera si trova in Lucania, che, Lucania. che è una zona della Basilicata. Esatto, sì, quindi l'amaro lucano qui è tipico. Tu che stai guardando il video sapevi che eravamo in Basilicata? Effettivamente, come puoi ben vedere, ci sono tantissime basiliche. No, basiliche e queste. Qui sono tantissimi davvero, e uno per tutti che saluto in particolare. Tieni anche conto che a Matera è facilissimo perdersi. Abbiamo infatti un Francesco Peluche che ci fa un tutorial su come perdersi a Matera. Allora io sono a Matera, Ok? e sto camminando a Matera e non so dove cacchio sono devo andare. Ah, così si fa. Sì, infatti. Ok. Ringraziamo il Francesco Peluche per questo preziosissimo tutorial gratuito. È tutto bello, cioè non è che puoi dire bello questo, è bello proprio tutto l'ambaradam. La Madonna! Che ficata Italia! Madonna di Dio, tiente duro, guarda, godi, guarda, Madonna, aspetta di sera che si accendono tutte le lucette arancioni. È un cazzo di figata unica. Peccato, vedi, sempre fai macchine e posti qua che fa un casino a Madonna. È un peccato. Vero, signori della Rai, ci avete rovinato un po' Sì, il esatto. documentario qua, esatto. Cioè non si può fare ste robe, lei danga Francesco. Che cavolo. Aspetta, perché ti interessa i Rai Life qua della Rai, pensati che razza di ufficio gli ha da aver dentro, guarda, qua sponda, no? Guarda, scaita, chissà dentro computer e robe che non è. Guardati che roba, una fidanzata qua, guarda. Scusi signora, ma che artistica che è diventata adesso. Guarda che usa il grandangolare, dopo normale, fra tutti i sopparecci. E presepe fotografo. Che bello, tutta questa tipicità. Guarda i fiaschi dei vini tipici, lo rivedi come li hai fatti? Volevamo farvi vedere. Dracula che suona. Può essere, prima no? di uscire. Volevamo farvi vedere il Duomo, ma i Sassera su. È una roba incredibile. Che bello. È una sorta di labirinto, troviamo tante strade chiuse. E là bisogna andare, eccola, dalla parte opposta. Esatto. Proprio che anche il gentile pubblico vuole vedere. Allora guarda, gentile pubblico, intanto guarda che magia. Allora ti faccio vedere, questa è un'accesa normale, ok? La vedi? Adesso tira via qua, e qua abbiamo quella diroccata, sì, diroccata, quella un po' più vintage, un po' più storica, eccolo qua, vedi dove dobbiamo andare. Quindi adesso in qualche modo noi dobbiamo capire come arrivare di là. Vai, chase go. Mamma mia che colori Italia, c'è, curati, adesso prendo la macchina. No, scusa, aspetta, vieni con me, ti prendo in mano. Qua, guarda. Guarda che blu profondo con questi mattoni illuminati da queste luci calde. Magica. Vabbè, ma adesso, a parte gli scherzi, ma comunque a mo' di camper, guarda che è il tendalino dell'Omnistore corto, quindi quando vanno in giro con le troupe, magari in uno ci sono le strumentazioni eccetera eccetera, in uno è il camper vero e proprio. Deduco, cosa dici Francesco? Secondo me sono più sale regie queste qua. Vedi tu, ma il tendalino scusa? Ma E anche il faretto qua Van Life, vedi tu? Che fa Van Life. può essere. Fa Rai Life. Da poi al dopo Qua Van Life. pavimento. Con tutti sti pomi.
Nota botanica, sì, ok, dopo faccio il bilanciamento del bianco. Questa è una agave americana. Sì, facciamo un tutorial sul sedimento della vescica. No, ma io no. Porco cane Cesco, non tutti sanno, guarda l'itinerario turistico. Eccolo là, vedi? Come, cioè devi mettere le braccia così. Non so perché. Però c'è infatti ho fatto la foto del posto dall'alto che è bellissimo. Sì, perché l'Ale dice chiesa, ma non è chiesa. È di là, dall'altra parte. Che facciamo? Ma Bello. di qua sembra avvicinarsi molto e siamo in altezza giusta. Bisogna staccarla. Un fossile. E si può distruggere. Fossilizzato. Napulena Gartolena. Anche a Matera non è da manco. Se fossi milanese avrei detto bella raga, invece ara che robe. Allora, ridendo e scherzando, 4-5 ore per visitare Matera sono incredibilmente poche. Ragazzi, a parte che non essendo il mestiere, ma in ogni caso veramente stiamo facendo praticamente tutti di corsa, quindi i video insomma come sempre sono quelli che sono, tu apprezza e basta. Toppa a te. Segui i consigli di Marco Caldogno. Toppa a te. She said you're going way too fast, you gotta take it slow. This love is like a plant, we gotta let it grow. And I said why? Sounds like a waste of time. I'm getting tired of trying to be what you want me to be. Eccolo là. Sì, Italia tieni duro. Il discorso che avevo fatto prima nel video precedente di quei brutti caffoni che ci erano saltati addosso perché ci eravamo accomodati a un cazzo di bar, attento. Ecco qua, quindi se sei a Matera e non vuoi essere trattato come una pezza da piedi, evita questo locale. Pane e pomodoro. Pane e pomodoro, Osteria. segnatelo. Adesso invece ti porto in quell'altro locale dove ci hanno spiegato, no, guarda, i clienti da noi possono sedersi, accomodarsi, ci mancherebbe altro. Allora, io faccio sarcasmo, ma veramente, sembrava di essere in due nazioni completamente diverse. E questo è il nostro localino preferito. Quello era il posticino dove ci eravamo messi l'altra volta. But mama told me that I can't keep playing hide and seek. She's on my mind. I'm not gonna lie. È il momento enologico, Marco, Cesco e Singano hanno scelto il primitivo in quanto è un vino tipico, della Puglia, però qua siamo in Basilicata. Manduria, cosa significa? Manduriani. Cioè la zona della Manduria anche questa? Manduria? No. La Manduria è Basilicata, Non lo so, quindi Manduria è Basilicata. no, stiamo facendo le cose correttamente? Secondo me sì. Ok, andiamo avanti Marco che se almeno cade, vediamo come si ruzzolano. Questo locale è una cosa veramente fantastica, camerieri professionali che ti ricordo, detto da uno che ha fatto il barman per tantissimi anni, che la gentilezza del cameriere o del barman vale tutte le stelle di un locale quando sei in vacanza, ok? Perché tu non vai lì per trangugiare, per riempirti, ma vai per il benessere. Nel benessere c'è questa atmosfera, ok? Creata dal personale dei locali, quindi attenzione, è una cosa molto molto importante. I've been through this shit so many times, and I can't deny. I'll give it one more try. Quindi sono proprio a Francesco, Francesco che fa il tutorial su come si fa la degustazione. Lo mettiamo in imbarazzo. Questo difficilmente noi sbagliamo, perché il 99% dei vini organici come questi... Ottimo. Il Francesco ha detto sì, tipo l'uomo del monte che a volte ti ricordi tu? Bene, lo su col sindaco, bisogna veramente, me butto in politico, lo dico sempre. Comunque io, il Singano e gli amici, ti salutiamo e ci vediamo nella prossima puntata. Post scriptum, prima di andare a fare la foto con l'Alessia e chiudere definitivamente il video. Io con sto primitivo qua mi ubriacherei a merda, solo che purtroppo abbiamo la navetta e dobbiamo andare via. Peccato aver la pressa della navetta, però ragazzi, merita, tutto merita. Ciao, arrivederci alla prossima. 'Cause happy endings I can't choose. I guess I'll play it cool, same old thing so many times. Some things in life you just can't rewind. Things don't seem to change all